Salve a tutti, sono Ciro Cerullo e in questo nuovo video vi mostro come sostituire la corda della tapparella in pochi minuti. Inizio un attimo a togliere il coperchio del cassonetto e poi vi spiego. La prima cosa da fare è quella di alzare tutta la tapparella se la corda è ancora integra e poi mettere un fermo per fermare la tapparella momentaneamente. Se poi la corda è spezzata, allora noi dobbiamo avvolgere il rullo della tapparella a mano e mettere comunque il fermo. Come fermo ho utilizzato una punta di un trapano, ma voi potete usare anche un cacciavite. Dopo che abbiamo tolto il rullo in avvolgitore, tiriamo tutta la corda da sostituire e liberiamola sbloccando il fermo che la tiene fissata al rullino. Attenzione! Una volta che avete liberato la corda, vi troverete con la molla del rullino carica al massimo, quindi dovete rilasciare il rullino lentamente per scaricare la molla. Vi consiglio di usare in questa fase i guanti in quanto potete tagliarvi. Ora tagliamo la corda per liberarla anche dalla puleggia del rullo della tapparella. Per quanto riguarda la corda nuova da installare, per tagliarla alla misura giusta, prendiamo come riferimento la corda vecchia e fate come sto facendo adesso io in questo momento nel video. Bene, inserita ora la corda nella puleggia, per fissarla bisogna fare un piccolo nodo. Ok, allora, ora togliamo il fermo che abbiamo messo prima e tenendo la corda in mano ben ferma, rilasciamola piano piano. In questo modo la tapparella scenderà per la forza di gravità e così richiamerà tutta la corda installata intorno alla puleggia del rullo.
Sono quasi arrivata alla fine, signori. Anche in questa fase vi consiglio di utilizzare dei guanti per non tagliarvi e ricaricate la molla che si trova nel rullino. Man mano che fate questo, tenete il rullino leggermente frenato con un dito per evitare che si srotola accidentalmente. Ok signori, sono arrivato alla fine di questo video, vi ringrazio per avermi seguito e se avete gradito ciò che vi ho mostrato mettete un mi piace o meglio ancora iscrivetevi al mio canale. Arrivederci.